laudatus sim che io sia stato lodato è il congiuntivo perfetto passivo prima persona singolare di laudo laudare in latino il congiuntivo perfetto passivo come l'indicativo perfetto passivo è una forma perifrastica non è costituita cioè da un'unica voce verbale ma da due dal participio perfetto e dal con laudatus e dal congiuntivo presente del verbo essere sim come si forma il congiuntivo perfetto passivo delle quattro coniugazioni partiamo sempre da laudo laudare innanzitutto abbiamo bisogno del participio perfetto prenderemo dunque la quarta voce del paradigma laudatum il supino dal supino staccheremo la desinenza um e otterremo laudat a questa aggiungeremo us a um per il singolare laudatus laudata laudatum i e a per il plurale al per un participio perfetto aggiungeremo poi le voci del congiuntivo presente di sum quindi avremo laudatus laudata laudatum sim che io sia stato lodato sis che tu sia stato lodato sit che egli sia stato lodato laudati laudate laudata plurale simus che noi siamo stati lodati sitis che voi siate stati lodati sint che essi siano stati lodati ripetiamo la stessa operazione per le altre coniugazioni coniugheremo il perfetto passivo utilizzando soltanto la forma al maschile per comodità tralasciando il genere femminile e neutro sia al singolare che al plurale monitus monita monitum sim che io sia stato esortato monitus monita monitum sis che tu sia stato esortato monitus monita monitum sit che egli sia stato esortato moniti monite monita simus che noi siamo stati esortati sitis che voi siate stati esortati sint che essi siano stati esortati congiuntivo perfetto passivo di leggo leggere lectus lecta lectum sim che io sia stato letto sis che tu sia stato letto sit che egli sia stato letto lecti lecte lecta simus che noi siamo stati letti sitis che voi siate stati letti sint che essi siano stati letti e concludiamo con la coniugazione del perfetto passivo di audio audire auditus audita auditum sim che io sia stato udito sis che tu sia stato udito sit che egli sia stato udito auditi audite audita simus che noi siamo stati uditi sitis che voi siate stati uditi sint che essi siano stati uditi